vorrei fermare il tempo per vivere questo amore così meraviglioso che fa gioire il cuore. Mi sono innamorato in modo assai sincero e sto vivendo un sogno. Vorrei che fosse vero. Vorrei che tutto questo, che è gioia assai gradita, durasse veramente per una intera vita. Ad ogni appuntamento mi sento di volare e l'emozione aumenta se lei mi vuol baciare. È bella, è intelligente, è semplice, divina, e perderla sarebbe un'intima rovina. Lei m'ama intensamente e vivo del suo amore. Qualora mi lasciasse, mi spezzerebbe il cuore. Io l'amo da morire, per questo ho paura, perché l'amore è strano, è sempre un'avventura. Il sentimento eterno rimane una chimera. Adesso ogni rapporto è un'infida barriera. Chi può sentirsi certo di vivere una storia fedele e non s'accorge che è solo aleatoria? L'amore dura un giorno, un mese oppure un anno, ma poi finisce sempre per colpa di un inganno. La mia ragazza è dolce, mi giura che è fedele. Per questo sto gustando il nettare del miele. Se siamo compiacenti, nell'arco della vita possiamo superare qualsiasi salita. Bisogna star sereni, fidarsi del legame, e chi tradisce il patto è perfido ed infame. Non c'è cosa più bella che amarsi in sintonia, scambiandosi l'amore con vivida armonia. L'amore va vissuto in modo naturale, con coccole e con baci, rendendolo gioviale. La donna va trattata col massimo rispetto, amata con dolcezza, unita a tanto affetto. L'amore è un patto sacro, ovvero è un giuramento, deve essere rispettato con grande sentimento. Se dentro al vostro cuore si sveglia quell'ardore che esplode con fragore, vuol dire che è vero amore.